Padre nostro che sei nei cieli, santificato sia il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà così in cielo come in terra. Dacci oggi il nostro pane e rimetti a noi i nostri debiti come li rimettiamo ai nostri debitori. E non indurci in tentazione, ma liberaci dal male. Grazie a voi.